Come nacque il Molise. Tantissimo tempo fa, in un piccolo villaggio, viveva una ragazza di nome Liz. Era bella più del sole, ma sfortunata perché sordomuta, silenziosa come il fiocco di neve che cade in terra. Liz faceva la pastorella e ogni giorno conduceva gli armenti al pascolo. Una volta in autunno un giovane pastore che andava in transumanza passò sul tratturo che costeggiava il prato dove Liz portava le sue pecore. Al solo guardarla se ne innamorò, si avvicinò e le rivolse la parola. La fanciulla però non poteva rispondergli. È inutile, gli disse un altro pastore. Non può sentirti né parlarti. È sordomuta. Si chiama Liz. Allora il ragazzo la salutò con un gesto e continuò il suo viaggio. Da quel momento i suoi pensieri furono sempre per Liz. Non vedeva l'ora che arrivasse la primavera per tornare da lei. Il giovane si chiamava Moli. Portava quel nome in ricordo del nonno, morto da qualche anno, e che in vita tutti appellavano Molinaro, perché faceva sempre pascolare il proprio greggio nei pressi di un mulino. Moli aveva una bellissima voce e suonava la zampogna. Conosceva un'infinità di canzoni insegnate lì dal nonno, che a sua volta le aveva prese dai propri genitori, e così via da infinite generazioni. Durante il pascolo, Moli suonava la zampogna e cantava antichi versi d'amore. Un giorno decise di annotare quei versi in un quaderno. «Porterò queste pagine a Liz», ripeteva i suoi amici pastori. «Non può ascoltare i canti dalla mia voce, ma potrà stringere al cuore questo quaderno, e così, forse, saprà quanto l'amo». Una brutta mattina, però. Moli fu sorpreso da un temporale. Cercò riparo sotto un frondoso albero, ma gli fu fatale. Un fulmine cadde sulla pianta e lo fece morire. Gli altri pastori lo seppellirono e raccolsero le sue cose, tra cui la zampogna. Trovarono anche il quaderno con i canti, sapevano perché erano stati scritti, e li conservarono. In primavera, finita la transumanza, risalendo il tratturo, passarono vicino al pascolo di Liz. La fanciulla non c'era, ma c'era la madre. Gli amici di Moli le affidarono il quaderno e la zampogna, quindi proseguirono. La madre di Liz, temendo che la figlia potesse soffrire per la morte di Moli, non le disse nulla, e andò a gettare lo strumento il quaderno in un profondo pozzo. Trascorsero alcuni mesi e un giorno Liz si recò a prendere acqua da quel pozzo. Ne beve un po' e, per magia, le tornò l'udito e poteva ascoltare la voce di Moli che dal fondo del pozzo, accompagnandosi con la zampogna, cantava per lei dolcissime storie d'amore. La fanciulla poi beve un altro po' d'acqua e miracolosamente riacquistò la parola. Allora pote cantare lei stessa le canzoni di Moli. Le imparò tutte e finché visse le andò cantando per ogni landa d'intorno, dal Matese fin verso l'Adriatico, dal Trigno al Fortore. Quelle terre, il ricordo dei due pastorelli furono chiamate Molise. Ancora oggi le genti che le abitano conoscono antichissimi canti e suonano armoniose zampogne. Gli anziani raccontano che il Molise vivrà finché vivranno quelle canzoni e quegli strumenti. Scritto da Mauro Gioielli. Perché oggi questa favola? Perché il 27 dicembre, tra un po', ricorre il 56esimo anniversario dell'istituzione della regione Molise. Nel 1963, dopo un lungo e tortuoso iter istituzionale, si consentì finalmente la nascita del Molise, fino ad allora legato all'Abruzzo. Questa è una storia un po' fantasiosa del nostro Molise, che amiamo tutti ed è bellissimo. Spero vi sia piaciuto, spero continuate a seguirci. Tra fantasie e realtà vi dà appuntamento a un altro giorno, a un'altra favola. Nel frattempo non vi auguro buone feste, perché penso che ci risentiremo prima. Vi auguro una buona domenica e una buona giornata. Ciao!